Il torneo ICW Sabato 17 e domenica 18 giugno Ci sarà il torneo ICW Il numero 1 E lo vincerò io Gli Urban Guerrilla porteranno a casa il torneo Saremo il primo tag team A vincere il numero 1 Guarda che si rotta Il singolo E allora sarà il primo tag team A vincere il singolo Io non sono capace di portare il singolo Cioè E non importa Perché comunque siamo i due Abbiamo più possibilità di vincerlo E ce lo portiamo a casa tutti No, veramente se lo vincere io Cioè se lo vincere io Se lo vincere io Ma se lo vincere io Ma se lo vincere io Ma se lo vincere io Non lo avrei portato a casa Vabbè insomma per qualche rigolo Ma se lo vincere io Ciao Ma se lo vincere io Ma se lo vincere io E non lo vincere io E non lo vincere io Questa è la prima